troppo frisca. Hai già guardato? La telecamera. E quale? Come quale? È questa, è una, è questa. Che è? Sta qua, vedi? Fai un saluto. Ciao, cucciola. Certo che ce n'hai di peli e lipidi addosso tu, eh? Ma non solo peli e lipidi in questo ballo scolastico al Kaiser di Giuliano, anche bellissimi ragazzi e bellissime ragazze che si compiacciono. Madre natura è stata molto gentile con noi. Io devo essere, sono modesta, però non ci sta un maschio carino. Non c'è. Tutto furbo. Solo questo sanno fare. Avere le bottiglie, fare spacconi e poi alla fine sostanza è poca. La sostanza sarà anche poca, ma almeno c'è la generosità. Buono poco, fra! Ma che ti stai bevendo? Buono poco! Piamo est che stai, pitruo che moet, Andrea! Ma mi fa un po' schifo perché te la sei slinguazzata, onestamente. E mica su lì! Questo è un ballo scolastico. A questi mannita, a questi sono brutti. La mia conversazione con questo ragazzo viene improvvisamente interrotta da un disturbatore. Per cosa? E lui risponde urlando una tipica minaccia giulianese. Tarallo! Tarallo! A quando tu fai uscire, mi trollo, davanti! Tarallo, fosse davanti! Ah, e perché ralla? Ralle, voi c'è verbo rallere! Le dai, o ralla! Gliele dai addosso! In italiano è gliele do! Gliele do! Gliele do! E in giulianese? Trallo! Secondo te qual è l'etimologia di questo modo di dire? Che ne sai, che significa? Etimologia. Da che deriva? Il tarallo! Ah, il tarallo c'entra? Sì! In che modo? Ti faccio un buco così, questo? Bravo, hai capito cosa? Le scuduliate! Tarallo vuol dire? I buffettoni! Cioè le rallate! Le rallate, bravo! Perché a Napoli la ralla! A ralla, a scummi sotto i palla! Esatto, invece qui a Giuliano... Scuduliate e sono quattro! I miei interlocutori si stavano spazientendo della mia durezza di comprendonio. Così, per evitare che mi rallino, cambiamo argomento. Compagni delle palle rosse. Chi è che c'ha le palle grosse? Il ragazzo a fianco a me. Lui. O compagni mi delle palle enorme. Lui c'ha le palle grosse. È un monopalla. È un monopalla. Cioè non è che sono divise, è tutta una sacca. Ma poi sono tanto. Cioè più o meno è quando acaba tu, è tanto. E questa sproporzione dimensionale trasla automaticamente nella competizione. Ti sfido te vai se Napoli a fare caro con compagni mi delle palle più grosse. Sì, ma quanto sono grosse? Sono abbastanza rosse. Abbastanza grosse. Più rosse del normale. Te ne me la nurca mezza coscia. Un prodotto tipico della terra campana. Ma è tutto grande, cioè è tutto proporzionato. No, non è tutto ballo, è pure pesce. Bah, io direi di tornare a parlare del ballo. Ma vi siete ispirati al tipo di ballo americano? L'intenzione era quella, però a Ciuliano forse non è possibile. Perché? Non ci sa parlare inglese. Come la trovate questa serata, vi piace? Ci stanno abbastanza pucciacchelle. Invece a Litis ci stanno proprio pucciacchelle. A Litis deficita di pucciacchelle. Sì, si contano sulle unghie di una mano. Sulle unghie? Non ho mai sentito. Ti stai divertendo? Sì. Non mi sembra. Non ci stanno qualche cazzo per lì, non ci sta nessuno. Bellini non lo so, ma dal ricco vocabolario sicuramente. Trau, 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 Yango, Udugno, Yo, Suvado, Spagliucato. Ma quante parole state dicendo una presso un'altra? Sarchiapallo, Sarchiacodugno. Giuliano è la patria del yo che reghe yo, ma anche del Cucciander. E che vuol dire? Quando si appiccicano cune, chi sa, cioè, fa un tipo buono, cosa, suaizza, Cucciander, ma ancora, e chi sa, Settender? Cucciander. Cucciander. Mi facesse a cala capo. Ah, come a dire, abbassa la cresta. Bravo. Cucciander. Però la E va aperta, giusto? Nel senso there. No, chiusa. Cucciander è brutto. No, Cucciander. Un po' alla francese. E infatti avevo notato il francesismo. Evidenti influenze francesi, ma anche evidenti influenze britanniche. Nel dire scemo, ad esempio, si dice Yang. Yang. Lo yin e lo yang. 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 Kai ye. Con la I lunga. Che vuol dire? Sei tutto scemo. Qua, ma si proprio noi yang, sì. Sei scemo. Che le yang è bianco, no. No, sei scemo. Sei scemo. Sei un scemo, capisci niente. Ma da che cosa deriva? È un termine anglofono. Perché? Yang è il lupo ancolato che lui terra a terra senza ciato. Senza fiato. Senza ciato, bravissimo. Siamo babà. Un babasone. Niente. Se poi uno è proprio esageratamente Yang, gli dici si gianga a cucciolo, sì. Cioè, si scema ancora prima che io non ho. Si gianga a cucciolo. Bellissimo. Si gianga a cucciolo, si sei. Sono scemo da quando sei nella pancia di tua mamma. Capisci? Si gianga a cucciolo. Bene, oggi abbiamo imparato Yang, Tral e Cucciander. Per esprimere la vostra preferenza su quale dei termini giulianesi imparati oggi sia
il più bello, potete andare sul mio profilo Instagram Buonrossi e rispondere alla domanda presente nelle storie. Intanto io personalmente vi esplicito la mia preferenza. Troll, ti sfongo. E quando uno viene vicino a te sfotti già. Io ti rallo a te. Lui mi ralla. Lui mi ralla a me. Ci ralliamo? Ci ralliamo tutti insieme. Cavallo ralla a me. Un bacione. E tutto ritorna, insomma. Mamma Schmidt coppa Facebook. Mi metto su Facebook, non ti preoccupa, è una priorità. È normale.